Euroregione.news. Sclerosi tuberosa. Da Trieste a Udine, 11.000 chilometri a piedi. Elio Brusamento e la sua avventura davvero unica, importante ancor di più da quando ha assunto finalità sociali. Ha sposato la causa dell'associazione Sclerosi tuberosa portando la malattia alla ribalta. Partito da Trieste il 25 aprile del 2019 per arrivare a Udine e fare l'ultima tappa a Udine. Allora, il motivo principale adesso è diventato quello di fare conoscere una malattia rara che è la sclerosi tuberosa, che in pratica mi ha un po' non complicato, però mi ha un po' fatto fare un viaggio che si chiama un viaggio di speranza. Prima era un viaggio di bellezza per vedere l'Italia e conoscere il territorio italiano. Adesso è diventato per me la cosa principale di questa malattia. E io spero che nel mio viaggio di essere riuscito a portare qualcosa di importante e far conoscere tantissimo questa malattia a tantissime persone, perché a volte le famiglie non sanno neanche a chi rivolgersi, però devo dire a queste famiglie che c'è l'associazione e che loro possono rivolgersi all'associazione, che probabilmente risolverebbero molto prima i problemi, quello sì. Non sono uno che gli piace girare fuori dall'Italia. Il futuro sarà ancora qua in Italia, sarà ancora a fare dei percorsi o dei sentieri, stavolta per scrivere un altro libro, i sentieri del CAI, e spero di farli tutti perché poi voglio portare a casa una cosa importante per il CAI, per il Codroipo, per i miei amici del CAI Codroipo. Sono qui per accompagnare Elio Brusamento in questo viaggio partito nel 2019 dove ha portato l'associazione Sclerosi tuberosa e la malattia in tutti i comuni d'Italia, e lo ringraziamo tanto per questo. Questo è un libro per bambini che la nostra associazione divulga per far conoscere la patologia, ma in particolare per sensibilizzare le persone sul malato raro, sul bambino raro. Oggi la città di Codroipo ha accolto il signor Elio Brusamento, che partito nell'aprile del 2019 da Muggia, ha percorso a piedi ben 11.000 km toccando tutte le regioni e le località più disparate d'Italia. Oggi, dicevo, è giunto a Codroipo, accolto dall'Associazione Nazionale Alpini, perché lui è anche stato alpino nella sua vita, e alpini una volta che si è fatto il servizio del militare lo si rimane per tutta la vita. Gran camminatore, ma soprattutto una camminata che a un certo punto è diventata una camminata per una malattia che è poco conosciuta, soprattutto qui in Friuli, Venezia Giulia, che è la sclerosi tuberosa, e abbiamo sentito la presidente regionale di questa associazione, alla quale abbiamo dato piena disponibilità all'accoglienza nella prossima edizione della giornata del malato o in altra data da concordare. Da Codroipo per Euroregione News, Marco Mascioli. Euroregione.news.